Qual è la situazione della scuola cattolica in Italia? Lo stato di salute? Lo stato di salute è buono dal punto di vista didattico e pedagogico. Le scuole cattoliche, le scuole paritarie cattoliche sono scuole veramente con una grande qualità educativa. Ci sono invece problemi, difficoltà, in qualche caso anche molto forti, sulla sostenibilità economica di tante scuole. Per tante ragioni, anche per il fatto che la parità non è piena, completa nel nostro paese, la parità scolastica. Però devo dire che le scuole cattoliche, che raccolgono gran parte delle scuole paritarie, i 2/3 delle scuole paritarie in Italia sono scuole cattoliche, e tutte le scuole paritarie hanno più del 10% degli studenti italiani, devo dire che sono una presenza veramente molto significativa e importante nell'intero sistema scolastico italiano. Qual è l'impegno della CEI per la scuola? L'impegno della CEI per la scuola è molto ampio, naturalmente parte dagli aspetti più strettamente pastorali, naturalmente è rivolto in primo luogo a far sì che le diocesi, le nostre chiese locali crescano in questa attenzione educativa e scolastica in particolare. Poi come ufficio centrale, come ufficio nazionale per la scuola, naturalmente ci occupiamo anche di approfondire tematiche a livello culturale, a livello giuridico, a livello educativo, di pubblicare ogni anno un rapporto sullo stato della scuola cattolica in Italia e convegni, seminari, occasioni di studio e di riflessione. Qual è il valore della formazione nel curriculum di un insegnante nella scuola cattolica? Penso che non si possa mettere in dubbio da nessun punto di vista che un insegnante è chiamato a formarsi continuamente. Probabilmente un insegnante di scuola cattolica ha qualche stimolo in più, ma anche qualche responsabilità in più, perché in una scuola cattolica il profilo umano, personale e anche spirituale dell'insegnante è qualcosa che entra pienamente nel suo modo di fare scuola, nel suo modo di guardare gli stessi ragazzi e le persone che ha davanti, nel suo modo di essere attenti a loro, nel suo modo di svolgere, diciamo così, il programma che apparentemente è lo stesso per tutti, ma che è diverso, fatto anche con una profondità, un'attenzione, un'accoglienza specifica. Don Milani fu un grande educatore, un grande testimone, un grande prete. Questi sono gli elementi che lo stesso Papa Francesco, quando è andato in visita a Barbiana nel giugno scorso, ha voluto mettere in luce. Un grande prete, anche un figlio della Chiesa, da cui non si è mai voluto separare, nonostante le difficoltà e i problemi ci siano stati. Un grande educatore, un grande testimone. Tutte queste caratteristiche, queste cose sono pienamente legate e fuse tra loro. E la sua attualità sta proprio nel dirci che bisogna tenere insieme questo sguardo alto, questo osare volare, come lui stesso dice nei suoi scritti, con l'attenzione agli ultimi, agli esclusi, a quelli di cui nessuno si prenderebbe cura.